modernizzazione, di semplificazione e di modo più intelligente e moderno di rispondere a una domanda di giustizia che comunque deve essere presa in considerazione. In aula intanto 5 Stelle all'attacco sulla scelta della fiducia con il deputato Bonafede che accartoccia l'articolo 70 della Costituzione. Simbolicamente ho qui con me una pagina in cui sono riportati gli articoli della Costituzione. In particolare tra i 4-5 articoli che ci sono c'è l'articolo 70, secondo cui la funzione legislativa è esercitata collettivamente dalle due Camere. Simbolicamente questa mano rappresenta la mano del governo Renzi e questo è quello che sta facendo il governo Renzi con la Costituzione italiana e in particolare con quella pagina della Costituzione italiana. E oggi potete ancora prendere in mano la vostra coscienza dovunque voi l'abbiate abbandonata, prenderla in mano, riprendere in mano la vostra dignità di parlamentari e ribellarvi finalmente. Magari un futuro, magari verrà un futuro in cui parlando con i vostri nipoti e i vostri figli direte che il 4 novembre 2014, proprio 2 giorni dopo il giorno dei morti, avete capito, avete avuto una folgorazione, avete capito che i padri della Costituzione non erano morti in quest'Aula, perché non è mai morto e non deve mai morire lo spirito di quei padri della Costituzione. E finché ci saranno qui parlamentari disposti su quella scia a ribellarsi, allora forse la Costituzione che all'inizio io simbolicamente ho stropicciato, come fa il governo Renzi, forse sarà stata sì maltrattata, ma sarà ancora qui. E finché sarà qui, sarà al servizio di qualunque parlamentare che voglia difendere i diritti dei cittadini, di qualunque parlamentare che voglia difendere questa democrazia, di qualunque parlamentare che voglia difendere i cittadini da una casta politica incompetente e in malafede che li sta massacrando, al servizio di chiunque voglia difendere i cittadini da un Presidente del Consiglio che oltre a essere incompetente e in malafede probabilmente non l'ha mai letta la Costituzione, perché se l'avesse letta allora è evidente a tutti che se l'è anche scordata. Grazie.